Parano! Parano! Quale onore? Togliti dai piedi, tanto morirete tutti qui. Sono il guardiano di Diego Marino. Mi aspettavo da tanto questo momento. Chi cazzo sei? Non ho mai visto il tuo volto in merda. Non marcherai questa porta. Anche se per quel che mi riguarda mi vuoi andare a rompere il culo a quel figlio di puttano da sola. Il mio obiettivo sei tu. Mi stai già sul cazzo. Sai, vorrà dire che dopo aver ucciso tutti qui me lo prenderò con lui. Con Marino. Sai, torturandolo fino domattina. Non ci divertirò. Fammi divertire, ex leggendario mercenario di guerra. Faccio i soldi. Assaggerai il sapore del loro dolore. Basta domattione, becca! Basta domattione, becca! Basta odio! Non ci divertire, non ci penti. Non ci vorrei capire. Non ci vedi. Non ci vedi. E non ci vedi? Non ci vedi. E non ci vedi. Non ci vedi. E non ci vedi. Non ci vedi. Illuso Non devi di fermarti Aspetta Sei un bastardo Non ricordi Hai ucciso mia madre Lei era tutta la mia famiglia Non c'entrava un cazzo Con te e con quel figlio di puttana Che ne sta là accanto Adesso ricordi? Te lo ricordi adesso? Era oggi lì Domani non lo so Oggi Varano Perché uccidi? È il mio scopo di vita Che vergogna Non hai ancora completato il tuo lavoro Uccidimi cazzo Uccidimi Bimbo Non è il momento di morire Non miugodio Dove Non è il momento di morire Oggi Perfine Si Lasci